Oggi siamo a Rivà, frazione di Ariano nel Polesine, per conoscere l'azienda Salumificio Bovolenta SNC. Da un'intuizione del capostipite Gino è nata questa realtà artigianale tra le più solide del Polesine. Un'impresa con alle spalle oltre 60 anni di storia e che rappresenta un esempio di resilienza, qualità e fedeltà alle proprie origini. Seguiamo con Massimo Contin, uno dei titolari, le varie fasi per ottenere uno di questi salumi straordinari. E dopo essere macellato arriva qua nell'asciugatura. Questa è la prima fase. Macellazione, produzione salumi. Questa è la prima fase, è l'asciugatura. Qua si fa una prima fase a freddo, poi una fase a caldo e poi rimangono qua una settimana. La temperatura parte da 24 gradi e piano piano si arriva fino ai 15-16 gradi. Questi sono stati fatti mercoledì. Rimangono qua fino a martedì prossimo e mercoledì escono e vanno in stagionatura che è quella. Allora, ogni partita ha il suo sigillo per dire quando è stato fatto, quindi qua c'è la data di produzione e questo accompagna tutte le settimane. Produciamo 8-10 carrelli di merce a seconda degli animali che maciniamo. Ogni carrello ha 170 kg. Questi sono i vari formati. Questa è la soppressa maxi fatta in budello naturale e questa è intorno ai 5 kg. Quindi diamo una stagionatura che va dai 2 mesi ai 3 mesi di stagionatura a seconda. Qui siamo nella camera della prima di stornaggio, prima stagionatura. Sì. E il salame quanto rimane qua? Questo salame qua rimane qua fino a 15 giorni di stagionatura. Quei macchinari lì fanno freddo e mentre quello da Rinaldo fa caldo. Questo permette al prodotto di fare, mentre rimane fermo si ammorbidisce, poi quando parte l'effetto polmone e quindi butta fuori l'acqua che c'è dentro. La tipologia è la soppressa maxi come detto, il salame da chilo, vedi che è molto fresco questo qua, il salame da mezzo chilo. Tra questo e questo quanta differenza c'è di giorni? Questo bastano 5-6 settimane, questo ne ha bisogno di 8 settimane. Un altro grande prodotto è questo qua è stupendo, questa è il Gentile, che è il budello di maiale, a differenza di questo qua che è il budello. Questi qua sono tutti budelli di bovino, questo è il budello di maiale, questi tutti e due qua sono budello di maiale. Che differenza c'è tra questi due tipi di budello? Che questo è un budello molto più grasso, quindi permette, sia questo che questo qua, permette di proteggere la carne dentro e poterla portare ad una stagionatura più lunga, perché il budello è più grasso e più grosso, no? Che spesso protegge la carne dentro. Questo arriviamo a 3 mesi di stagionatura, così come questi qua. Le soppresse maxi che sono in 2 mesi e mezzo, però dopo averle portate via da questa stagionatura andiamo sulla seconda stagionatura. Già, questa è la seconda stagionatura e qua rimane altre 2, 3, 4 settimane a seconda della pezzatura. Questa rimane qua altre 2 settimane, quindi una settimana, 2 settimane di là e 2 settimane di qua, fa 5 settimane. Una volta pronto il prodotto viene spazzolato con un macchinario apposta e tutto quello che poi è stato spazzolato, quindi soppresse maxi, mezze mani, tutto quello che abbiamo visto prima, una volta spazzolato va su un'ultimissima camera pronto per essere commercializzato, incartonato e spedito ai vari clienti. Adesso la muffa la fa il salame suo naturale. Sì. Cioè la lavorazione, quindi sì, la muffa. È proprio niente questo che fa. Io vedo che tasta praticamente voi valutate se il salame è pronto quando è meno tenero. Il salame deve avere delle caratteristiche fondamentali. Allora, prima di tutto deve essere pieno. Quindi se canta pieno, come si dice da noi, vuol dire che il salame è bello compatto dentro, non ha nessun tipo di problema. Poi un'altra cosa che deve essere fatta però nei momenti un po' prima, che quando noi schiacciamo questa parte del salame, sì, la parte deve rientrare. Se non rientra vuol dire che c'è della crosta intorno, è stato asciugato troppo. Ho capito. Quindi questo. E quando si trova il buco in mezzo al salame? Il buco in mezzo al salame è molto spesso perché o è stato insaccato male o perché avendo asciugato troppo velocemente intorno si crea una specie di impermeabile. Come funziona la stagionatura del salame? L'umidità dal centro del salame
deve arrivare sul bordo, Sì. e dal bordo poi l'ambiente esterno la tira via. Se tiriamo via troppo velocemente l'acqua dall'ambiente esterno, si secca troppo nella parte laterale e la parte dentro l'umidità dentro non riesce più ad arrivare sul bordo, Ho capito. e quindi è famoso buco dentro, perché fuori è secco e dentro è l'aria fresca, e dopo dentro inizia ad avere anche odori, può avere anche problemi di listeria, salmonelle, eccetera eccetera. Invece per fortuna noi siamo molto attenti a questo, ecco perché abbiamo 3 camere, anzi 4 fasi: asciugatura, stagionatura 1, stagionatura 2 e il prodotto pronto a vendere, che adesso andiamo a vedere. Quando i prodotti nella seconda stagionatura sono pronti, quasi pronti, vengono spazzolati tutti con un macchinario e rimangono qua un'altra settimana. Questo è tutto prodotto già pronto, in modo che la prossima settimana verranno tutti etichettati con la fascetta del Delta, la nostra fascetta che ci riconosce, e poi incartonati e pronti a spedire. Vedi, questi spazzolato, però deve rimanere qua un altro po', perché una volta spazzolato deve perdere quel po' di odore che la muffa che è stata tolta poteva lasciare. Questi sono già tutti spazzolati, la prossima settimana, tranne quelli là. Quindi dalla macellazione, cioè arriva al macello il maiale, esce il salame dopo quanto? Più o meno. Allora, la macellazione è lunedì, la produzione lunedì, macellazione e sezionamento, poi viene messo tagliato tutto a pezzi, spalla, prosciutto, coppa e pancettone, messo su delle baldresche, quindi la produzione degli insaccati viene fatta rigorosamente tutto il mercoledì. I mercoledì vengono già messi in asciugatura e vengono tolti dall'asciugatura il martedì successivo, quindi una settimana esatta. Poi si va nella prima asciugatura 15 giorni, altri 15-20 giorni nella seconda stagionatura, e questa è l'ultima fase, cioè quando il prodotto è quasi pronto a vendere, rimane qua un'altra settimana per essere proprio perfetto e poi va spedito. Quindi